eccoci qua ben trovati a parlare di musica con una giovane molto carina è con noi camilla ciao camilla che piacere ma quanto sei giovane quanti anni hai mamma mia beata te beata gioventù senti camilla sei proprio all'esordio discografico hai appena pubblicato un brano che si intitola la chance la chance la stai chiedendo al mondo discografico come sei arrivata come si è arrivata a questa a questa canzone quando ha iniziato a cantare io posso dire ieri sera sei talmente giovane io canto da quando sei anni e ho sempre cantato ai matrimonio le feste con gli amici in macchina con mia madre comunque è sempre stata una passione che diciamo nasce da quando sono piccolina e ho frequentato varie scuole di canto partecipato a varietà a varietà a roma e anche nella mia piccola città che è lecce che è molto bella lecce ho tanti amici e li saluto ciao ciao vai e diciamo che ho smesso un anno perché avevo iniziato il liceo classico e quindi diciamo che lo studio era molto tosto quindi non riuscivo a conciliare tutte e due le cose poi vabbè sono passati due anni e ora faccio il terzo anno quindi diciamo che ho trovato il metodo di studio adatto per conciliare sia la mia passione sia lo studio e quindi ora appunto mi dedico a tutti e due ovviamente bisogna studiare sempre mi hanno detto noi ci facciamo fare quello che vuoi però sempre non devi accantonare lo studio e io la penso comunque è importante comunque cioè studiare prepararsi comunque quindi bisogna studiare e seguire i propri sogni e raggiungere i propri obiettivi e penso sia un'esperienza bellissima e anche il mio sogno quindi sono molto contenta di ciò che ho fatto insieme anche ad altre persone che mi hanno aiutato e sostenuta e penso sia appunto una delle esperienze più belle che si possa fare che cosa ti aspetti da chi ascolterà il tuo brano non ho idea cioè io spero piaccia a tutti comunque ciò che mi piace fare quindi cioè mi interessa il parere dei miei amici di anche di chi non conosco penso piaccia e spero appunto apprezzino il mio impegno e comunque per me indipendentemente da ciò che pensano gli altri per me è già un grande traguardo Pagine social ne hai? Sì ho Instagram e TikTok TikTok? Questo TikTok l'avete tutti voi giovani? Sì vabbè io più che altro ci basse il tempo non ne faccio molti Molto uso eh Senti Camilla io ti dico grazie mille a questo punto lanciaci il tuo video Sì allora vi lascio al mio primo singolo intitolato La Chance spero vi piaccia e buon ascolto Grazie mille ciao Camilla Ciao Sembra agitato questo mare Esco dal mondo delle favole Il cielo gonfia l'orizzonte E qualche barca solitaria aspetta il vento giusto per partire Sembra sapere tutto il mare Forse ricorda quello che mi bevo per dimenticare Potrei bruciare tutto il mondo e non per questo stare meglio Ma cedo sempre alle tue avance Continua a chiedermi il perché Ti lascio sempre una chance Mi baci sul collo e poi lo so bene come venirà Mi fai sentire come in France Fuori da ogni cliché Ma poi rimango da sola vestita di lacrime L'anima e l'anima pesa e il cuore di brise Oh petit bonnet la chance Oh petit bonnet la chance Sembra impazzire questo mare Le sue onde si rincorrono Anche l'estate sono andata Sarà avvolta dentro un velo di tristezza grigio nuvole Sembra così infinito il mare Non riesco a credere che Il mio dolore è così grande Ho pianto notti così buie Ben più scure delle sue immensità E cedo ancora alle tue avance Continua a chiedermi il perché Ti lascio sempre una chance Mi baci sul collo e poi lo so bene come venirà Mi fai sentire come in France Fuori da ogni cliché Ma poi rimango da sola vestita di lacrime L'anima pesa e il cuore di brise Oh petit bonnet la chance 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 E non c'è Un red carpet dentro al mio privé Entrèdeci come fossi un red Forse c'è solo un bel coffee break E cedo ancora alle tue avance Continua a chiedermi il perché Ti lascio sempre una chance Mi baci sul collo e poi lo so bene come venirà Mi fai sentire come in France Mi fai sentire come in France Fuori da ogni cliché Ma poi rimango da sola vestita di lacrime L'anima pesa e il cuore di brise Oh petit bonnet la chance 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 Che webpage qui c'est l'info